quale in notte solinga, sovra campagne inargentate d'acque, l'ave zefiro aleggia e mille vaghi aspetti e ingannevoli obietti, fingon l'ombre lontane infra l'onde tranquille e rami e siepi e collinette e ville. Giunta al confin del cielo, dietro Appennino o d'Alpe o del Tirreno, nell'infinito seno, scende la luna e si scolora il mondo, spariscono l'ombre ed una oscurità la valle e il monte imbruna. Orba la notte resta e cantando con mesta melodia l'estremo albor della fuggente luce che dianzi gli fu duce saluta il carrettier dalla sua via. Tal si dilegua e tale lascia all'età mortale la giovinezza. In fuga van l'ombre e le sembianze dei dilettosi inganni e vengon meno le lontane speranze ove s'appoggia la mortal natura abbandonata. Oscura resta la vita. In lei, porgendo il guardo, cerca il confuso viatore invano del cammin lungo che avanzar si sente, meta o ragione, e vede che a sé l'umana sede, esso a lei veramente è fatto estraneo. Troppo felice e lieta, nostra misera sorte parve lassù, se il giovanile stato dove ogni ben di mille pene è frutto durasse tutto della vita il corso. Troppo mite decreto, quel che sentenzia ogni animale a morte, se anco mezza la via lor non si desse in pria della terribil morte assai più dura. D'intelletti mortali degno trovato, estremo di tutti i mali, ritrovar gli eterni la vecchiezza, ove fosse incolume il desio, la speme istinta, secche le fonti del piacere, le pene maggiori, sempre, e non più dato il bene. Voi, collinette e piagge, caduto lo splendor che all'occidente inargentava della notte il velo, orfane ancor gran tempo non resterete, che dall'altra parte tosto vedrete il cielo imbiancar novamente e sorger l'alba, alla qual poscia seguitando il sole e folgorando intorno con sue fiamme possenti di lucidi torrenti inonderà con voi gli eterei campi. Ma la vita mortale, poiché la bella giovinezza sparì, non si colora d'altra luce giammai, né d'altra aurora. Vedova è insino al fine, e dalla notte che l'altra età di oscura segno poser gli dèi la sepoltura.